Buenos días con todos. Buongiorno a tutti. Qué bueno es tener un tiempo alabando y adorando a nuestro Dios. Che bello avere un tempo per alabare al nostro Dio. La Biblia dice que Dios habita en medio de las alabanzas de su pueblo. La Bibbia dice che Dio abita nelle alabanze del suo popolo. Y en el libro de Efesios dice que cuando nos reunimos y cantamos al Señor juntos, Nel libro dei Efesini dice che quando noi ci riuniamo insieme y adoramos, le cantamos a Dios, e li cantiamo a Dio, li adoriamo, la Biblia dice que somos llenos de su espíritu. la Bibbia dice che noi siamo pieni del suo spirito. Creo que cantarle a Dios juntos es un tiempo muy Io especial. credo che cantare a Dio insieme è un tempo di adorazione. Ahora cantamos todavía pocos. Adesso stiamo cantando ancora, siamo ancora in pochi. Aquí cantamos pocos, pero en un futuro seremos muchos cantándole al Señor juntos. Però in un futuro molto vicino saremo in troppi, saremo tanti a cantare a Dio. Cuando yo enseño o predico, Quando io insegno o o predico, cuando yo canto o al quando Señor, io canto al Signore y cuando cierro mis ojos, e quando chiudo i miei occhi, siempre en mi mente está mucha gente haciéndolo conmigo. sempre nella mia mente sta che c'è tanta gente facendolo con me. Y creo que la verdadera alabanza Io credo che la vera alabanza es esa canción que tú le das a Dios è quella canzone che tu le dai a Dio cuando estás pasando por un momento de dolor. quando tu passi per momenti di difficoltà, di dolore. Adorar a Dios Adorare a Dio en sufrimiento nel mezzo della sofferenza es la esencia misma de la alabanza y adoración. è l'essenza stessa dell'alabanza a Dio. Y eso se llama fe. E quello si chiama fede. Yo le canto a Dios E io le canto a Dio porque yo creo perché io credo que Él me va a ayudar che Lui mi aiuterà a solucionar todos los conflictos que estoy a pasando. risolvere tutti i conflitti che sto passando. David Davide sabía muy bien de estas cosas. sapeva molto bene di queste cose. Después de haber sido ungido para ser rey, Dopo di essere stato unto per essere re, no es que al día siguiente llegó al trono. non è che il giorno dopo è arrivato il... Pasaron muchos años Passarono molti anni de pruebas, di prova, de sufrimientos, sofferenza, de dolor, di dolore, escapar de la muerte, scappare della porque morte, Saúl lo quería matar. perché Saul voleva ammazzarlo. Y estando exiliado en el desierto, E stando esiliato nel deserto, era el ungido de Dios para ser el próximo rey de Israel. era l'unto di Dio per essere il re di Israele. Sin embargo, estaba en el desierto, Però era nel deserto, sin trono, senza regni, sin palacio, senza sin súbditos, sin seguidores, seguitori, no tenía nada, non aveva niente. pero estaba ungido para ser Però rey. era unto a essere il re. Así que formó su primer ejército en el desierto. Così lui ha formato il suo primo esercito nel deserto. ¿Quiénes eran esas personas? Chi erano queste persone? Endeudados, Indebitati, desterrados, sterrati, los malditos, maledetti, gente delincuente, gente cattiva, delinquente. era gente muy mala. Era gente molto cattiva. Esa gente encontró David en el E desierto. quella gente che ha trovato Davide nel deserto No encontró gente elocuente, non ha trovato gente eloquente, no encontró gente rica, non ha trovato gente ricca, encontró gente en desgracia. ha trovato gente disperata, in disgrazia. Y de allí, E di lì, de ellos, e di loro, formó su ejército. che ha formato il suo esercito. Y la Biblia lo llama más adelante los valientes de David. E la Bibbia lo chiama più avanti i coraggiosi di Davide. Si ustedes leen la historia de los valientes de David, es Se voi leggete impresionante. la storia dei coraggiosi di Davide... A eso nos ha llamado Dios. E per questo ci ha chiamato Dio. Si tú eres un pastor y vas a empezar una obra, una Se tu iglesia, sei un pastore e vuoi cominciare un'opera nella chiesa, recuerda que cada persona que llegue a la iglesia ricorda che ogni persona che arriva alla chiesa es tan valioso è così validera, y con tanto potencial ha tanto potenziale para extraer, per estrarre, para sacar afuera. per estrarre fuori. Eso hizo David È quello che ha fatto Davide. y de ahí formó su ejército. E di lì che ha formato il suo esercito. Muy bien, estamos viendo
Adesso vogliamo vedere las funciones de los miembros de la iglesia. la funzione dei membri della Chiesa. Y la primera responsabilidad hemos dicho que es crecer. E la prima responsabilità abbiamo detto che è crescere. Estas son las responsabilidades hacia ellas mismas. Quelle sono le responsabilità a se stesse. Es tu responsabilidad crecer. È la tua responsabilità crescere. No es responsabilidad del pastor, Non è la responsabilità no del es pastore, responsabilidad del líder, non è la es responsabilità del tu leader. responsabilidad crecer È espiritualmente. la tua responsabilità crescere spiritualmente. Nadie va a crecer por ti. Nessuno crescerà per te. Nadie va a leer la Biblia por ti. Nessuno leggerà la Bibbia. Nadie per va a te. orar por ti. Nessuno pregherà per te. Nadie se va a esforzar por ti. Nessuno si sforzerà per Eres te. tú quien tienes que esforzarte. Sei tu che devi sforzarti. Tomar disciplina en tu vida Prendere la disciplina nella tua para vita. recibir la palabra de Per Dios, ricevere la parola para di Dio. leer la Biblia y Per leggere la estudiarla, Bibbia e para studiarla. tomar tiempos en comunión con el Per Señor. prendere dei tempi per pregare al Y Signore. hemos dicho que uno crece alimentándose de la palabra de Abbiamo Dios detto che uno stesso cresce alimentandosi della parola di Dio y estando en comunión en la iglesia. e stando insieme in comunità nella Y Chiesa. la segunda responsabilidad que hemos visto es la multiplicación, E la seconda responsabilità che abbiamo visto è la moltiplicazione, o sea, reproducirse. cioè riprodursi. Hemos dicho que en el Antiguo Testamento la esterilidad era una vergüenza y una aflicción. Abbiamo detto che nell'Antico Testamento che la sterilità era una vergogna e un'afflizione. En el Nuevo Testamento vemos a Jesús que describe la esterilidad E adesso nel Nuovo Testamento vediamo che Gesù fa una descrizione della sterilità como una maldición. come una maledizione. ¿Recuerdan a la higuera? Vi ricordate dell'Higuera? Y hemos dicho que la peor maldición de un creyente es no ser de bendición para otros. Abbiamo detto che la peggiore maledizione di un credente è non essere di benedizione per gli altri. Y hoy vamos a ver la tercera responsabilidad del creyente en relación a sí mismo. Adesso vedremo come hai detto? O sea, la tercera responsabilidad del La creyente terza responsabilità del credente en relación a sí mismo. in relazione a se stesso. Y eso es vivir una vida digna de su llamado. E quello è vivere una vita degna del suo chiamato. Todos nosotros hemos sido llamados por Dios Tutti noi siamo stati chiamati per Dio y debemos aprender a vivir la vida que Dios quiere que vivamos. e dobbiamo imparare a vivere la vita che Dio vuole che noi viviamo. Una vez escuché una historia. Una volta ho sentito una storia. Me gustó mucho esta historia. Mi è piaciuta molto questa storia. Había un barco navegando en alta mar, C'era una barca che navigava in alta mare, pero hubo un problema y comenzó a hundirse. però c'è stato un problema e è cominciato A hundirse, a naufragar. affondare. Y el capitán dejaba que los marineros hagan lo que quieran en este barco. Il capitano lasciava che i marinai facessero quello che volevano. Era un in quella barco barca. libertino, Era una barca molto libre, la gente hacía lo que libera, quería. facevano quello che volevano. Si querían jugar con la pelota en la cocina, el capitán decía, pueden hacerlo, si hagan lo que quieran. Se volevano giocare con la palla nella cucina, facevano quello che volevano. Hacían lo que Potevano querían giocare. todos los tripulantes. Facevano quello che volevano. Pero ahora el barco se estaba, Però adesso la barca stava affondando. entre comillas, eran felices haciendo lo que querían. Tra virgolette erano contenti per quello che facevano. Pero el barco comenzó a hundirse. Però la barca è cominciata a affondare. Y vino otro barco a ayudarlo. È arrivata un'altra barca per aiutarli. Y este barco que se estaba hundiendo era conocido que todos hacían lo que querían. E questa barca che si stava affondando era molto conosciuta perché tutti facevano quello che sì. volevano. Y dice, ok, ustedes van a pasar a este barco, los vamos a salvar, pero aquí no van a hacer lo que quieren. E loro dicevano, va bene, voi potete venire a questa barca, però qua in questa barca non potete fare quello che volete. Aquí hay reglas, Qua ci sono delle regole, aquí hay disciplina, qua c'è la disciplina, aquí hay orden. qua c'è ordine. Si quieren se pueden quedar, Se volete stare lì, state pero lì. van a morir porque el barco se hunde. Però morirete perché la barca affonda. ¿Qué deciden ustedes? Cosa decidete voi? Si quieren ser salvos, vienen a este barco, Se volete essere salvi, venite a questa barca. pero aquí hay disciplina, Però qua c'è disciplina. aquí hay reglas, Qua ci sono dei aquí regolamenti. hay orden.
c'è ordine. Algo así es lo que yo entiendo cuando la gente viene del mundo a la È iglesia. quello che io capisco più o meno quando la gente viene dal mondo alla chiesa. Allá te estás muriendo. Lì al mondo ti muori. El pecado te tiene Il esclavizado. peccato che ti tiene Porque schiavizzato. la Biblia dice que el que hace pecado, esclavo es del pecado. Perché la Bibbia dice che chi fa dei peccati è schiavo del peccato. Ok, ven a la iglesia. Va bene, venite alla chiesa. Cristo te salva. Cristo ti salva. Pero aquí Però no qua puedes hacer lo que te da la gana. non puoi fare quello che ti piace. Hay un orden. C'è un ordine. La Bibbia. Se llama Biblia. Y aquí Dios nos dice cómo vivir. Qua Dio nella Bibbia ci dice come vivere. Sé que es un proceso de crecimiento y a veces demora aprender a vivir como Dios quiere. So che è un processo di crescita e la Bibbia ha A il suo veces tempo per demora, crescere. sí, a veces demora aprender a vivir como Dios quiere. Y sin embargo, uno aprende a hacerlo. Però uno impara a farlo. Vivir una vida digna de su llamado. Vivere una vita degna del suo chiamato. Vivir de acuerdo a lo que somos. Vivere d'accordo a quello che Somos siamo. hijos de Dios. Siamo figli di Dio. Ya no somos hijos del diablo. Non siamo più figli di Dio. La Biblia dice que somos hijos de Siamo Dios. figli di Dio. Que hemos sido trasladados Che siamo stati trasportati del reino de las dal tinieblas regno delle al tenebre reino de su amado Hijo. al regno del suo amato figlio. Y Dios desea que vivamos a la altura de lo que somos. E Dio desidera che noi viviamo all'altezza del suo regno. Mira que dice Efesios 4.1. Guardate cosa dice Efesini. Efesios 4.1 dice, yo pues, dice el apóstol Pablo, preso en el Señor, os ruego que andéis como es digno de la vocación con que fuisteis llamados. Efesios 4.1. Io dunque, il prigioniero del Signore, vi esorto a comportarvi in modo degno della vocazione che vi è stata rivolta. Ahora, esto no solo es una invitación. Questo non è solo un invito. Dios no solo quiere que vivamos bien. Dio non vuole solo che noi viviamo bene. Dios te ordena que vivas bien. Dio ti dà un ordine di vivere bene. Mira que dice 1 de Pedro 2.9. Guardate cosa dice prima Pietro. Dice, mas vosotros sois linaje escogido. Es 1 de Pedro 2.9. 2:9. Ustedes son linaje escogido, real sacerdocio, nación santa, pueblo adquirido por Dios, para que anuncien las virtudes de aquel que nos llamó de las tinieblas a su luz admirable. Primera de Pedro 2.9, ¿lo tienes? Allora, 2:9, no? Sí. No, prima Pietro. Si no es Primera de Pedro, debe ser Segunda de Pedro. No, prima Pietro. Ok, Primera de Pedro 2.9. Dice, ustedes son linaje escogido, real sacerdocio y nación santa. ¿Lo tienes? Ok. Ma voi siete una stirpe eletta, un sacerdozio regale, una gente santa, un popolo che Dio si è acquistato perché proclamiate la virtù di colui che vi ha chiamati dalle tenebre alla sua luce meravigliosa. Miren, primero nos da nuestra identidad y nuestra naturaleza. La prima cosa che ci dà è la nostra identità e la nostra naturalezza. Y luego nos da nuestra función, lo que debemos hacer. E poi dopo ci dà la nostra funzione, quello che noi dobbiamo fare. Primero debemos entender quiénes somos. La prima cosa che dobbiamo fare è comprendere chi siamo. Y después lo que podemos hacer. E poi dopo quello che noi possiamo fare. Hay mucha gente Ci sono en tante las persone nelle iglesias chiese que tratan de hacer muchas che cosas cercano di fare tante cose sin entender quiénes son senza capire chi sono en Cristo in Jesús. Cristo Gesù. Y muchas cosas no E funcionan molte cose non funzionano porque están haciendo perché solo por hacer sin entender quiénes son. fanno delle cose solo per fare senza capire chi sono. El texto dice, ustedes son linaje Il escogido. testo dice voi siete Linaje escogido. linaje scelto. Y luego dice, ustedes son un real sacerdocio. Poi dice voi siete un reale Son una sacerdozio. nación santa. Siete una nazione Son santa. un pueblo adquirido Siete por un Dios. popolo acquisito per Dio. ¿Para qué? Dice, para
que anuncien las virtudes de aquel que nos llamó de las tinieblas a su luz. Per annunziare le virtù di quello che ci ha chiamato. Ok, Dios nos ha llamado para proclamar sus virtudes. Dio ci ha chiamato per proclamare le sue virtù. Dios no nos ha llamado para proclamar las virtudes del diablo. Dio non ci ha chiamato per proclamare le virtù del diavolo, Aunque el diablo no tiene virtudes, he hablado mal realmente. perché il diavolo non ha delle virtù, però ho parlato male. Dios no nos ha llamado para hablar las cosas que el diablo hace. Dio non ci ha chiamato per parlare le cose che il diavolo fa. Dios nos ha llamado para hablar sus virtudes. Dio ci ha chiamato per parlare le sue virtù. Dios no nos ha llamado para proclamar los errores aún de la iglesia. Dio non ci ha chiamato per proclamare gli errori della Chiesa. Dios nos ha llamado a proclamar sus virtudes. Dio ci ha chiamato a proclamare le sue virtù. Yo entiendo que la iglesia tiene errores. Io capisco che le chiese hanno delle sue errori. Aunque líderes de las iglesias que cometen errores. Anche i leader delle chiese che commettono Nuestro errori. ministerio no es ¿cómo diría yo? Proclamar los errores de la iglesia. Il nostro ministero non è proclamare gli errori delle chiese. Nuestro ministerio es proclamar las virtudes de Dios. Il nostro ministero è proclamare le virtù del nostro Dio. Es eso lo que hace libre a la gente. È quello che fa libere alle persone. Porque cuando proclamamos las virtudes de Dios, Perché quando noi proclamiamo le virtù di Dio, la gente conoce al Señor. la gente conosce il O Signore. diría, la gente quiere conocer a Dios O direi, la gente vuole conoscere il y se Signore acercan a Él. e si avvicinano a Lui. Entonces, somos una nación santa para Dios Allora, noi siamo una nazione santa per Dio y tenemos que vernos así. e dobbiamo vederci così. Quiero hacerles una pregunta esta mañana. Voglio farvi una domanda questa mattina. ¿Cómo te sientes esta mañana? ¿Te Come ti sientes senti questa mattina? santo? Ti senti santo? Esta mañana te Questa sientes mattina? santo? Tu ti Yo senti sé santo? que la mayoría estamos pensando, la primera pregunta es, ¿te sientes santo esta mañana? La prima domanda sarebbe: ti senti santo questa mattina? Y lo primero que viene a nuestro pensamiento son los errores que hemos cometido hace poquito. E poi dopo ci viene in mente gli errori che noi abbiamo commesso. Y entonces decimos, E poi no diciamo, soy santo. non sono santo. Una cosa es cómo te sientes y otra cosa es lo que es. Una cosa è come tu ti senti e un'altra cosa è come sei. Si yo te preguntaría, ¿eres santo? Se io ti Esta chiederei: mañana sei santo? deberías responder sí. Dovresti rispondere sì, Porque nuestra santidad perché la nostra santità tiene que ver con dos partes. ha da vedere con due parti. La primera parte La prima parte es lo que somos ante Dios. è quello che siamo davanti a Dio. Y Dios dice, E Dio dice: tú eres santo. tu sei santo, No por tus propias obras, non per le tue opere, sino porque yo te he hecho santo en tu interior. sino che perché io ti ho fatto santo nel tuo interiore. Cuando Dios te ve Quando Dio como santo. ti vede come santo. Ahora, quiero decir esto. En el momento que estás cometiendo un error, que estás pecando, Voglio dirti una cosa: nel momento che tu stai commettendo un errore o stai peccando, Dios te ve como santo. Dio ti vede come santo. ¿Sabes cómo te ve Dios? Sai come ti vede Dio? Mi hijo santo está pecando. Mio figlio santo sta peccando. Qué bueno, qué bueno. Increíble. Y su amor E il suo amore sigue siendo el mismo. continua a essere lo stesso. Antes de tu pecado, Prima del tuo peccato, en el momento que estás pecando, nel momento in cui stai peccando después de tu pecado, e dopo che hai peccato. su amor Il suo amore sigue siendo el mismo. continua a essere lo stesso. Porque el pecado Perché il peccato no tiene el poder non ha il potere de disminuir el amor de Dios di diminuire l'amore di hacia Dio nuestras vidas. in confronto tuo. No estoy diciendo, entonces puedo pecar. No estoy diciendo Non eso. sto dicendo che tu puoi peccare quando vuoi. Igual Dios me sigue amando igual. Dio continua a amarmi lo stesso. Recuerden que los pecados son semillas. Ricordatevi che i peccati sono dei semi Viene cosecha, e poi si vienen raccolgono consecuencias. e arrivano delle conseguenze.
somos santos ante Dios. siamo santi davanti a Eso Dio. es la primera parte de nuestra santidad. È la prima parte della nostra santità. La otra parte L'altra parte es nuestra santificación. è la nostra santificazione. Eso va a nivel del alma y de nuestro cuerpo. Quello va al livello della nostra anima e il nostro corpo. Ahí sí son nuestras obras. È lì che ci sono le nostre Ahí opere. es nuestro trabajo. È lì il nostro lavoro. Es ahí donde nosotros tenemos que santificarnos con los recursos que Dios nos dio. È lì dove noi dobbiamo santificarci con le armi che Dio ci ha dato. Su palabra y su espíritu. La sua parola e il suo spirito. Su palabra y su espíritu. La sua parola e il suo spirito. No solo la palabra, Non solo la es parola. la palabra y su espíritu. È la parola e il suo No il suo solo spirito. su espíritu, Non solamente il suo spirito, es la palabra y su espíritu è la parola e il suo spirito que hacen la obra en nuestras che vidas. fanno l'opera nelle nostre Vivir vite. una vida digna de su Vivere llamado. una vita degna Necesitamos la palabra de Dios y el abbiamo espíritu bisogno de della Dios. parola di Dio e il suo spirito. A veces algunas organizaciones A volte qualche se organizzazione enfocan solo en el mover del espíritu si infocano solamente nel muovere dello y han spirito, olvidado la enseñanza de la palabra de però Dios. dimentica la insegnanza della parola di Y Dio. algunas otras E organizaciones a qualche altra organizzazione se han enfocado en el estudio de las escrituras si infocano solamente nello studio delle scritture, y han olvidado el mover y el fluir del Espíritu Santo. però si sono dimenticate del muovere dello spirito. ¿Qué es vivir una vida digna de su llamado? Cosa è vivere una vita degna del tuo chiamato? Primero, entender nuestra identidad, La prima cosa è capire la nostra identità, quiénes somos en chi Cristo. siamo in Cristo. Y lo segundo es qué es lo que podemos hacer. E lo secondo sarebbe che cosa possiamo fare. La santidad en la Biblia La santità nella Bibbia nunca está en un estado pasivo. non è stato mai in uno stato La santidad passivo, tiene in que ver passività. con efectividad, con productividad. La santità ha a che vedere con effettività, produttività, Tiene que ver con movimento. frutos. Deve avere dei frutti. En el libro de Éxodo 30, solamente lo voy a no lo busques el texto, solo lo voy a decir. En el libro de Éxodo, en el capítulo 30, en casa lo pueden leer, la Biblia habla de los utensilios del tabernáculo. Nella Bibbia dice in Esodo 30, la Bibbia parla degli utensili En el tabernáculo. nel tabernacolo. Dios le mandó a Moisés Dio ha inviato Mosè a construir un a tabernáculo costruire un tabernacolo y también a construir de bronce y de plata y de metales preciosos utensilios. e anche a costruire dei bronzi, i metalli preziosi, degli utensili. Platos, copas, Piatti, cubiertos. coppe. Y cuando Dios le dice a Moisés, consagra todas estas E cosas, quando Dio le dice a Mosè consacra tutte queste cose, todas estas cosas son cosas santísimas para mí. tutte queste cose sono cose sante per me. Como una cuchara puede ser una cosa santísima para Dios. Come un cucchiaio può essere una cosa santa per Dio. Como una copa de bronce puede ser una cosa santísima para Dios. Come una coppa di bronzo può essere una cosa santissima per Dio. ¿Saben por qué? Sapete perché? Porque esos utensilios Perché quei utensili fueron consagrados, sono stati consacrati, separados, separati, para que se usen perché possano usarsi para Dios. per Dio. Todo aquello que se usa para Dios Tutto quello che si usa per Dio es santo. è santo. Todo aquello que se usa para Dios Tutto quello che si usa per Dio es santo. è santo. ¿Cuál es la palabra clave aquí? Qual è la parola chiave qui? Usar. Usare. O sea, que seas útil, Vuol dire che tu devi essere utile, no inútil, non inutile, sino útil. no al contrario, utile. ¿Qué es ser inútil? Cosa è essere Que inutile? no se te puede usar Che non si può usare, che nessuno ti può usare. para que seas productivo. Perché tu possa Perché essere sia produttivo, effettivo. perché tu possa essere effettivo. ¿Sí me entiende? Mi capite, no? Para Dios, Per Dio, santo santo es aquella persona è quella persona que Él puede usar. che lui può usare. Una parábola o en una historia Jesús cuenta In una storia Gesù racconta que un hombre se fue de viaje che un uomo è andato in viaggio y tenía 3 sirvientes. e aveva 3. tre Sirvienti. servi
Quando él viaja le entrega talentos. E quando lui viaggia, lui consegna dei talenti. Talentos eran unas monedas, dinero, les entrega dinero. Talenti erano dinero che lui consegna. A uno le entrega 5, a otro le entrega 2 y a otro le entrega 1. A uno le consegna 5, all'altro 2, a un altro 1. Y la Biblia dice que les entregó de acuerdo a su capacidad. La Bibbia dice che lui ha consegnato questi talenti d'accordo alla sua capacità. Es interesante que cuando les entrega el dinero, el amo no les dice, miren, trabajenlo. È interessante quando lui consegna questi talenti, l'amo non gli dice, guardate, tenete e fate qualcosa con quello. Simplemente les da y se va. Semplicemente li ha consegnati e basta. Pero cada uno comenzó a producir y a multiplicar ese dinero. Però ognuno ha preso questi talenti e ha cominciato a moltiplicare questi talenti. Excepto el tercero que recibió. A eccezione del terzo che ha ricevuto 1. Él dice, él pensó así. Lui ha pensato così. Mi amo tiene tanta plata. Il mio amo ha tanto soldi. ¿Para qué quiere más? Perché vuole tanto soldi? Es injusto. È ingiusto. Mejor este dinero lo voy a enterrar, lo voy a guardar questi allí. soldi io lo sotterro. Y cuando el amo regresa, E quando l'amo torna, uno de sus siervos le dice, mira lo que me diste, lo he multiplicado así. uno dei suoi servi le dice, no, guarda quello che mi hai dato, l'ho moltiplicato così. El otro le dice lo mismo. E l'altro le dice lo stesso. Y el amo le dice, wow, muy bien, bravo. E l'amo le dice, bravi, siete stati bravi. Vengan conmigo. Venite con me. Y el tercero le dice, yo no he hecho nada. E il terzo le dice, io non ho fatto niente. Yo no he multiplicado Io nada. non ho moltiplicato niente. Aquí está lo que me diste y te lo E quello devuelvo. che mi hai dato tieni. ¿Y saben cómo lo llamó el amo a este siervo? E sapete cosa le ha chiamato l'amo a questo servo? Siervo inútil, L'ha chiamato servo inutile, malo, cattivo, negligente. fanulone. 3 calificativos a aquellos que no producen. Tre parole che a quelli che non producono. Malo, Cattivo, negligente, negligente inútil. e inutile. ¿Quién es un inútil? Chi è un inutile? Alguien que no se le puede usar para que sea productivo. Qualcuno che non si può usare per essere produttivo. En el reino de Dios, Nel regno di Dio, un santo un santo debe ser alguien que produce para el reino de Dios. deve essere qualcuno che produce per il regno di Dio. Debe ser alguien que se deja usar por Dios. Deve essere qualcuno che si lascia usare per Dio. Nuestra santidad, La nostra santità, hablo de la santidad que nosotros debemos lograr, parlo della santità che noi dobbiamo riuscire, eso se llama santificación. quello si chiama santificazione. Recuerden que Ricordate hemos hablado las 2 áreas de nuestra santidad. che abbiamo parlato delle 2 aree della nostra... Primero, que en nuestro espíritu somos santos ante Dios. La prima cosa che il nostro spirito siamo santi davanti a Dio. Y la segunda parte ya es nuestra santificación. E la seconda parte sarebbe la nostra santificazione. Lo primero es lo que Dios hizo por mí. La prima cosa è quello che Dio ha fatto per me. Dios me hizo santo. Dio mi ha fatto Es lo santo. que Dios hizo por mí. È quello che Dio ha fatto per me. Lo segundo es lo que yo hago para Dios. E lo secondo sarebbe quello che io faccio per Dio. Yo santifico mi vida. Io santifico la mia vita. Es allí È lì donde tengo que ser productivo, dove io devo essere donde produttivo. tengo que ser útil Dove io devo essere utile para Dios per Dio y para su reino. e per il suo regno. La santidad La santità en las escrituras nelle scritture nunca mai ha tenido que ver ha avuto da fare con asuntos externos, con gli assunti esterni. siempre con nuestro interior. Sempre ha avuto da vedere con il nostro interiore. Así que ser santo Così che essere santo no significa usar faldas largas, non significa usare delle no gonne significa lunghe, usar mangas largas, non significa usare delle maniche lunghe, no significa usar cabellos largos, non significa usare dei capelli lunghi, ni lenguas largas. né le lingue lunghe. Bueno, eso sí. La santidad es del corazón La santità del cuore y de lo que hacemos para Dios. e di quello che noi facciamo per Dio. Vivir una vida digna de nuestro llamado. Vivere una vita degna del nostro chiamato.
Esas tres Quelle responsabilidades tre responsabilità tienen que ver con responsabilidades de los creyentes para ellos mismos. ha da vedere con le responsabilità dei credenti per loro stessi. Crecer, Crescere, multiplicarse moltiplicarsi y vivir una vida digna de su llamado. e vivere una vita degna del suo chiamato. ¿Qué es eso? Ser santos, Cosa vuol dire quello? Essere santi, ser útiles para Dios. essere utili per Dio. Ahora vamos a ver el segundo grupo de responsabilidades. Allora guarderemo adesso il secondo gruppo del Vendría a ser responsabilità. responsabilidades de los creyentes para con su iglesia. Le responsabilità dei credenti per la sua chiesa. Espero esta enseñanza los confronte, pero a la vez ¿cómo se dice cuando le hacen cariño luego? I coccoli. Sí, eso. Speriamo che questa insegnanza vi confronti e poi ci siano dei frutti di coccoli. Yo conocí a un pastor, Io conoscevo un él pastore era traductor. che lui era traduttore. Venían predicadores de los Estados Unidos y él los traducía. Arrivava dei predicatori degli Stati Uniti e lui traduceva. Pero a veces algunos predicadores decían cosas que no estaban de acuerdo a lo que él enseñaba. Però a volte questi predicatori parlavano cose che lui non era d'accordo con queste Entonces él cambiaba la versión Allora lui traduceva y lo acomodaba de acuerdo a lo que él e enseñaba. cambiava la versione e lo accondizionava d'accordo a come lui pensava. Y decía, al final él no entiende español, nunca se va a Tanto lui non enterar. capisce spagnolo, non si rende conto. Lo que no sabe que en la iglesia hay creyentes que saben inglés y que son chismosos. Ok. Primera responsabilidad, velar por la unidad de la iglesia. La prima responsabilità è velar, come si dice? Guardar la unidad de la Guardare la iglesia. unità della Chiesa. Dios nos llamó a estar unidos. Dio ci ha chiamati a essere uniti. Unidos Uniti trabajamos mejor. lavoriamo meglio. Ahora, hay un esfuerzo y un sacrificio en el hecho de trabajar unidos. C'è un sforzo e un sacrificio per stare uniti, Para trabajar unidos per lavorare se uniti. necesita esfuerzo. Abbiamo bisogno di tanto sforzo. ¿Saben por qué? Sapete perché? Porque al trabajar unidos Perché quando lavoriamo insieme vamos a tener roces, dobbiamo avere roces, conflictos, diversità, conflitti, discusiones, discussioni, diferentes modos de pensar. diversi modi di pensare. ¿Por qué lo tenemos que hacer así? Perché dobbiamo farlo Yo così? pienso Io diferente. penso diverso. Mejor debemos hacerlo de esta È meglio farlo forma. così, ¿Sí me entienden? mi capite, no? Trabajar unidos Lavorare insieme se requiere esfuerzo, ci vuole tanto sforzo, pero es mejor però è meglio. y es productivo. È molto produttivo Los resultados son mejores. e i risultati sono migliori. Ahora, Efesios 4, 2, 3. Allora, in Efesini 4, 2, 3 Dice el apóstol Pablo, que vivan con toda humildad y mansedumbre, con paciencia, soportándose los unos a los otros en amor, esforzándose por preservar la unidad del Espíritu en el vínculo de la paz. Efesios 4, versos 2 y 3. Con ogni umiltà e mansuetudine, con pazienza, sopportandovi gli uni agli altri, con amore, e sforzandovi di conservare l'unità dello Spirito con il vincolo della pace. Este es uno de mis versículos favoritos en relación a vida de iglesia. Questo è uno dei miei versetti preferiti con relazione alla vita di Chiesa. Mira lo que el Espíritu Santo inspiró en el apóstol Pablo. Guarda quello che lo Spirito Santo ha ispirato all'Apostolo Paolo. Primero dice, vivan con humildad La prima cosa che dice, viviate con umiltà y mansedumbre, e mansuetudine, virtud que a veces es un poquito difícil de encontrar. virtù che a volte è molto difficile trovare. Ayer hablaba con un hermano Ieri parlavo con un fratello que había visitado una iglesia che ha visitato una chiesa y encontrò que el pastor era un poco orgulloso y déspota en el saludo. e ha trovato che il pastore era un po' despota, un po' egocentrico nel saluto. Bueno, a veces también uno juzga mal, ¿ah? A volte uno giudica male anche, Porque a veces uno siempre juzga de acuerdo a su madurez. a volte uno giudica, a volte per la sua stessa maturità.
y también de acuerdo a su percepción, e d'accordo alla sua percezione, sin conocer tanto a la otra persona. senza conoscere tanto a questa persona. Pero a veces sí, algunas personas son así. Però a volte sì, effettivamente queste persone sono così. Ok, dice el apóstol Pablo, ustedes vivan con humildad y mansedumbre. Dice l'Apostolo Paolo, voi possiate vivere con mansuetudine Y humildad. e umiltà. Y luego dice con E paciencia. poi dice con pazienza. Y después de decir E paciencia, dopo di dire pazienza, dice soportándose los unos a los otros. dice En amor. sopportandovi gli uni verso gli altri in amore. Ahora, yo creo de que el apóstol Pablo sabía lo que decía. Io penso che l'Apostolo Paolo sapeva quello che diceva. Los efesios, los cristianos en la ciudad de Éfeso, Gli Efesini, i cristiani della città di Efeso, era una iglesia unida. era una chiesa unita. Y por el hecho de trabajar unidos, E per il fatto di lavorare insieme tenían ciertos problemas de relaciones. avevano certi problemi di relazione. Y yo pienso que había momentos donde ya algunos ya no soportaban ciertas actitudes de otros hermanos. E a volte c'erano dei momenti che non sopportavano le attitudini degli altri Entonces fratelli. Pablo le dice, por favor, paciencia. Allora Paolo diceva sempre, no, per favore, pazienza. Ahora, siempre en la iglesia habrá un hermano con el cual debemos tener paciencia. Allora, sempre nella chiesa ci sarà un fratello con cui dobbiamo avere tanta pazienza. Aunque yo diría más de uno. Anche più di uno. Y luego dice, soportándose en amor. Poi dice, sopportandovi in amore. Porque yo puedo soportar no en amor. ¿Ah? Perché io posso sopportare non in amore. Yo puedo soportar a alguien Io posso sopportare qualcuno cuando estoy con él, quando io sono lo con lui, soporto. lo sopporto. Y luego, Vero? Señor, llévatelo por favor, Però, llévatelo però ya. dopo dico, Ya, portatelo ya. dai, portatelo. Llévatelo al cielo así, ya. Portatelo in cielo, dai. Y cuando veo al hermano, Però quando vado dal fratello, oh, el hermano, ¿cómo ciao está? fratello, come stai? Y cuando veo que comete un error, E quando vedo che ha commesso un errore, y claro, yo entiendo, e certo io capisco, soportar en amor sopportare in amore es estando con él y en mi intimidad a solas con Dios. e stando con lui e nella mia intimità e stando con Dio. Señor, ayúdalo, Signore, aiutalo, ayúdalo. aiutalo. Es que yo no lo soporto. No, estoy bromeando. Ayúdalo, Señor. Aiutalo, Signore. Ayúdala. Aiutala. Y luego, ¿saben que Dios responde cuando le pedimos a Dios, ayúdalo o ayúdala? Perché lui risponde quando noi le chiediamo aiutala o aiutalo. Dios responde así. Dio risponde così. Ok, yo lo voy a ayudar Ok, io lo aiuto a través de ti. attraverso di te. Si conoces a una persona muy difícil, Se tu conosci qualche persona molto difficile, es porque Dios te va a usar para que lo ayudes. è perché Dio ti userà perché tu possa aiutarlo. Vivir en unidad Vivere in unità es necesario è necessario en la iglesia. nella Chiesa. Conozco algunos creyentes que en vez de guardar la unidad, lo que han causado es división. Io conosco molti credenti che invece di guardare la unità hanno creato la divisione. No causes conflictos en la Non iglesia. causare conflitti nella Chiesa. No mantengas a tus líderes ocupados en ti. Non mantenere ai tuoi leader occupati in te. Qué difícil es ver a un pastor que el 90% de su ministerio es apagar incendios. Che difficile è vedere un pastore che il 90% del suo ministero è spegnere l'incendio. Incendios que tú provocaste. Incendi che tu stesso hai provocato. Entonces, ¿qué te podría decir? Cambia ya sin vergüenza. Allora cosa ti posso dire? Cambia ya. Tantos años en la Sin iglesia. vergüenza, tanti anni nella Chiesa. Sé una ayuda para tu pastor, Sei no un'aiuto una per il tuo carga. pastore, non un carico. Ahora, hay dos cosas básicas que nos ayudan a mantenernos unidos. Allora ci sono due cose basilari che ci aiutano a mantenerci nel ministero. Lo que guarda la unidad en la iglesia. Quello che guarda nella unità nella Chiesa, Número uno, la Uno. misma visión.
La stessa visione. una misma visión, Una stessa visione. una misma visión, Una stessa visione. y que todos E che tutti nos unamos ci uniamo en aquella misión, in quella visione. perdón, aquella visión. In quella visione. Y número dos, E numero 2, un mismo enemigo, un stesso nemico. un enemigo común Un nemico comune nos mantiene unidos, ci mantiene uniti. porque unidos Perché uniti somos más fuertes. siamo più forti. Tu esposo no es tu enemigo, Tuo marito non è il tuo nemico. el diablo es tu enemigo. Il diavolo è il tuo nemico. Tu esposa no es tu enemiga, La tua moglie non è il tuo nemico. el diablo es tu enemigo. Il diavolo è il tuo nemico. Ese jefe fregado no es tu enemigo, Quel capo un po' rompino non è il tuo nemico. el diablo es tu enemigo. Il diavolo è il tuo nemico. Y muchas veces las tinieblas usan gente E molte volte le tenebre usano le persone para fregarte la vida, per disturbarti la vita. pero tú debes ser consciente Però tu devi essere consapevole que no es la persona, che non è la persona, es lo que está detrás de las è quello che personas. c'è dietro alle persone. Por eso es que la Biblia dice que nuestra lucha no es contra carne y sangre. Per quello che la Bibbia dice che la nostra lotta non è contro carne ni sangue. Lo que está diciendo el texto de Efesios, Quello che dice il testo di Efesini, deja de tirarle sartenes a tu esposo. smette di tirarle delle pentole in Sartenazos, testa, sartenazos al esposo. delle pentole in testa al tuo marito. Porque tu lucha no es contra carne y sangre. Perché la tua lotta non è contro carne ni sangue. Las luchas se ganan. Certo che la sangue si vede. Así, así. Si te cae con la péndola, obviamente vas a ver sangre. Nuestras verdaderas luchas Le nostre vere lotte se ganan si vincono en nuestro cuarto de oración. nella nostra stanza di adorazione. Es ahí donde ganamos las luchas. È lì dove noi guadagniamo le lotte. Porque nosotros, los líderes, podemos orar por ustedes. Perché noi leader, i pastori, possiamo orare per voi. Podemos orar por tus hijos. Possiamo orare per i tuoi figli. Pero la oración más efectiva Però l'orazione più effettiva es tu oración è la tua orazione. por tus hijos. È la tua preghiera per i tuoi figli. Porque es lo que tú estás viviendo. Perché è quello che tu stai vivendo. Las oraciones más poderosas, Le tue preghiere più poderose, las oraciones más poderosas le tue preghiere più poderose salen de un corazón sufriente. escono da un cuore sofferente. Porque uno derrama su vida y su alma delante de Dios. Perché uno dà la sua vita davanti a Dio. Así que una misma visión Così che una stessa visione mantiene a la iglesia unida, mantiene la Chiesa unita, mantiene la familia unida, mantiene la famiglia unita, mantiene una organización unida, mantiene una relazione unita, mantiene una empresa unida, mantiene un'impresa unita, mantiene amigos unidos. mantiene degli amici uniti. Una misma visión Una stessa visione mantiene unidad. mantiene la unità. Y número dos, un mismo enemigo Numero 2, uno stesso nemico también hace que la iglesia esté unida, fa sì che la Chiesa que la familia sia esté unita, unida, che la famiglia sia unita, que una empresa esté che unida. una impresa sia unita. Debemos saber quién es nuestro enemigo Dobbiamo sapere chi è il nostro nemico y mantenernos unidos. e mantenerci uniti. Si sales Si esci y andas solo, e cammini da solo, sin cobertura, senza copertura, fuera de una iglesia, fuori di una chiesa, como dije la vez pasada, eres un cristiano huérfano, sei un cristiano orfano, sin casa. senza casa. Ahora, dormir fuera de casa E allora dormire fuori da casa es horrible. è brutto. Yo he dormido una sola vez en mi vida, Io ho dormito una sola volta nella mia vita, en la calle, nelle strade, en la vereda. nel marciapiedi. Puse cartones Ho messo y tuve que dormir. delle scatole Una sola vez en mi e ho vida. dormito una sola volta nella mia vita. No por necesidad, Non per bisogno, porque yo tenía mi casa y todo. perché io avevo la mia casa e tutto. Era porque tenía que hacer cola para un permiso que la municipalidad de Lima no me lo daba. Era per fare la coda di un permesso che la municipalità di Lima doveva dare. Mamma mía,
Mira, yo iba a las 5 de la mañana Io andavo alle 5 del mattino y había una cola de casi 100 personas e c'era una coda di quasi 100 y persone cerraban a las 4 de la tarde. e chiudevano alle 4 del pomeriggio. Nunca llegaba mi turno. Non arrivava mai il mio turno. Ahora, un grupo de amigos nos tuvimos que quedar a dormir allí. E un gruppo di amici abbiamo dovuto rimanere lì, Dormir en la calle, dormire per le strade, vivir en la calle, vivere nelle comer strade, en la calle. mangiare nelle strade. Es horrible. È brutto. Un cristiano sin una iglesia local es así. Un cristiano senza una chiesa locale è così. Ok, número 2, servir en la iglesia. Numero 2, servire alla chiesa. Estamos viendo las responsabilidades de los creyentes Stiamo guardando le responsabilità dei credenti para con su iglesia. per la sua chiesa. Tu primera responsabilidad en tu La iglesia tua prima responsabilità nella chiesa es guardar la unidad. è guardare la unità. Si alguien habla mal de algún líder Se qualcuno parla male di un o habla leader mal de otro o hermano, parla male di un altro fratello, recuerda que el chismoso vive ricorda che il pettegolo vive porque alguien lo escucha. perché qualcuno lo sente. Si no hay gente que escucha a los chismosos, Perché non ci sono persone che sentono questi pettegoli, este ministerio fracasaría. questo va a rotoli. Porque este ministerio de los chismosos Perché questo ministero dei pettegoli abunda en las iglesias. ci sono, c'è in abbondanza. nelle Y es un chiese. ministerio formado È ya, un ministero proprio formato. donde hay líderes chismosos, Ci sono dei leader e pettegoli, discípulos discepoli y nuevos chismosos. e nuovi discepoli. Y están discipulándolos. E poi discepolano altri. Cada iglesia que he visitado, Ogni chiesa che ho vissuto, a veces para predicar a volte per o a predicare, veces solo por a visitar, volte solo per visitare, siempre se me acercan los chismosos. ci sono sempre questi Ahí pettegoli. fluye el ministerio. E fluye anche nel ministero. Ay, ¿tú sabías que el hermano tal? Tu sapevi che il fratello tale, Y casi siempre dicen, esto es así empiezan. così cominciano. Quiero contarte algo, Volevo contarti qualcosa, pero no digas a nadie. però non dirlo a nessuno. Yo solamente, basta que tú digas, quiero contarte algo de tal hermano o tal persona, pero no digas a nadie. Però non dire a nessuno. Ahora, y luego dicen, yo te lo cuento Io ti racconto para que ores. perché tu possa orare. Y el hermano le dice, no, cuéntame nomás, porque tú sabes que yo soy una tumba. De mí no sale. Sí, de mí no sale, ¿no? Y después sale Lo que no saben es que es una tumba abierta. Una tumba. Bueno, simplemente decirle, mira, si me vas a decir algo del hermano, la primera pregunta que yo hago es, ¿ya se lo dijiste a él? La prima domanda che io faccio, le dico sempre, le hai detto già a lui? No, todavía no. Ok, antes de contarme a mí, Prima di raccontarmi a me, díselo a él. dillo a lui. Porque la Biblia dice, Perché la Bibbia dice, si ves a tu hermano cometer error, se tu vedi a tuo fratello commettere degli ve, errori, acércate tú avvicinati a lui y ayúdalo. e aiutalo. Ok, quiero contarte algo de tal hermano. E non è così che io volevo raccontarti qualcosa di tale fratello. Entonces yo le digo, muy bien, ¿ya hablaste con él? Allora io le dico, tu hai parlato con lui? No, pero te cuento para que ores. Però io ti racconto perché tu possa No. orare. Yo voy a orar por el hermano, no me cuentes nada. Primero habla con él. La prima cosa che tu devi fare è parlare con lui. Y después cuando quieres venir a contarme, E poi quando vuoi raccontarmi, ven con él. vieni con lui. Casi nunca lo haces. Quasi non vengono mai. Mira al que está a tu lado y dile, guarda la unidad de la iglesia. Guarda la unità della Chiesa. Dite, ¿A dónde Sí. debemos decirnos? Sí, mira al que está a tu lado y dile, guarda la unidad de tu iglesia. Y número 2, e numero 2, antes de pasar al número 2, dile, no seas chismoso. Es un contraataque, ahí es un contraataque. non seas chismosa. Número 2, servir en la iglesia. Numero 2, servire nella Chiesa. Y vamos a quedarnos allí. E rimaniamo qua. Servir en la iglesia tiene que ver con lo que yo hago en mi iglesia local. Servire nella Chiesa ha da vedere con quello che io faccio nella mia Chiesa. Esto tiene que ver con una relación entre el pastor y las ovejas. Quello ha da vedere tanto
sulla relazione che ha del pastore con le pecore, Porque el pastor debe tener la capacidad de identificar perché il pastore deve avere la capacità di identificare los dones y los talentos de la i gente doni e i talenti delle persone y ponerlos a servir e metterlo per servire en las áreas nelle aree donde son más productivos. dove sono più produttivi. Si yo veo a alguien que canta muy bien Se io vedo che qualcuno che canta molto bene y está consagrando su vida al Señor, e sta consagrando la sua vita a Dio, entonces yo debo ponerlo a cantar en la iglesia. e allora io devo metterlo a cantare per Dio. Porque si lo meto con los niños, Perché se io lo metto con i bambini, sabiendo que tal vez no tiene paciencia con niños, sapendo che lei non ha pazienza con i los bambini, niños van a estar mal i bambini saranno male y esa persona va a estar e mal. quella persona anche Porque sarà no es su male. don, Perché non è il suo no es su dono, talento. non è il suo talento. No tienen la habilidad para trabajar con niños, Non hanno l'abilità per lavorare con i pero bambini, tienen la habilidad para cantar bien. però hanno l'abilità per cantare bene. Entonces debo ponerlo a cantar. Allora devo metterlo a cantare. No debo ponerlo a limpiar el baño. Non devo metterlo a pulire. No estoy diciendo que nunca lo va a hacer, Non sto dicendo che non lo farà mai, pero si yo lo tengo haciendo cosas però se io lo metto a fare delle cose que no es su talento, che non è il suo talento, va a sufrir, soffrirà, se va a aburrir, si se va a annoierà, cansar, si stancherà se va a ir. e se ne va. O va a vivir una vida quejándose. O vivrà una vita lamentandosi. Tantas veces he encontrado creyentes quejándose de su iglesia. Tante volte ho trovato dei credenti che si lamentano della sua chiesa. Y yo entiendo que es que a veces no siempre lo que se hace en la iglesia es lo que uno quiere, Io capisco che quello che si fa nella chiesa non è quello che uno aspetta, pero a veces sí se le puede dar un buen ambiente a la gente. però a volte se le può mettere un bel Un buen ambiente a la gente. ambiente, Un buen ambiente, un buen, ¿cómo lo diría en otra palabra? una bella atmosfera nella chiesa. Bravo. Me ganaste ahí. Sí, darle una plataforma donde se desarrolle feliz. Darle un'atmosfera dove possono vivere felici. Si ves gente que le gusta relacionarse, Si vede delle persone che gli piace avere relazioni, ponlo como anfitrión, recibiendo a la gente. lo metto come anfitrione o per ricevere le Dando la persone, bienvenida a las personas. dando il benvenuto alle persone. Servir en la iglesia Servire in chiesa tiene que ver ha da vedere con poner tus dones y talentos con mettere i tuoi doni, i al talenti servicio de Dios al servizio di y Dio al servicio de tu iglesia. e al servizio della chiesa. ¿Sí me entiende? Mi capite, no? Ahora mi pregunta, ya para terminar esta mañana, sería, E la mia domanda sarebbe: ¿cuál crees tú que es el talento que Dios te dio? quale credi tu che è il talento che Dio ti ha dato? ¿Qué, Eso qué- lo pensaba. qué- Algunos Algunos no lo encuentro. Sí, Ahora, yo, escuchar yo, a la gente. yo pienso que todos tenemos talentos y habilidades. Io penso che tutti abbiamo dei talenti e delle abilità. Tengo 24 años de creyente Ho 24 anni di credenti y en esos 24 años e in questi 24 anni nunca he conocido a una non persona ho conosciuto mai una persona sin talento. senza talento. Nunca, nunca, nunca. Mai, mai. Porque sería injusto que Dios Que- cree a alguien y no le ponga dones, no le ponga Perché talentos. sarebbe ingiusto che Dio crea una persona e non gli metta dei talenti. Lo que pasa es que las personas no lo han descubierto Quello todavía. che succede è che le persone non hanno scoperto ancora tutto. Algunos ya lo descubrieron Cioè, ci sono delle persone che lo hanno scoperto y no lo hacen crecer. e non lo fanno crescere Entonces viven con un talento infantil toda su vida, e vivono con un talento infantile tutta la sua vita, con poco fruto. con poco frutto. ¿Cuál es el talento que Dios te Qual dio? è il talento che Dio ¿Alguna ti vez ha te has dato? puesto a pensar en eso? Qualche volta ti hai messo a pensare O questo? tal vez pueda preguntar cuáles son los talentos o los dones en plural que Dios te dio. O altrimenti quali sono i talenti che Dio, in plurale, quello che Dio ti ha dato? Esos talentos sirven Quei talenti servono para ayudarte a ser feliz, per aiutarti a essere felice, para ayudarte a conseguir dinero, per aiutarti a trovare soldi, para ayudarte a tener buenas per relaciones aiutarti a trovare delle relazioni giuste y para servir en tu iglesia. e per servire nella tua chiesa. Cuando yo llegué a la iglesia, Quando io sono arrivato in chiesa, mi pensamiento fue así: il mio pensiero è stato questo: ¿qué puedo hacer yo aquí? che cosa posso fare io qua? Yo era nuevo, Io ero nuovo, pero cuando vi la iglesia, però quando ho visto la chiesa yo dije, aquí me necesitan.
qua è dove hanno bisogno di me. Porque a mí me gusta la música. Perché a me piace tanto la musica. No soy músico, Non sono musico ni soy bravo cantando, e non sono neanche bravo cantando, pero me gusta hacerlo. però mi piace farlo. Y yo cuando llegué a la iglesia, E quando sono arrivato in chiesa yo dije, puedo hacer algo aquí. e ho detto, posso fare qualcosa qua? Diferente cuando a veces algunas personas llegan a la iglesia A volte ci sono le persone che arrivano in chiesa y piensan, a ver, ¿qué van a hacer aquí por mí? e pensano, che cosa faranno per me qua? ¿Qué van a hacer por mí aquí? ¿En qué me pueden ayudar aquí? Cosa possono aiutarmi? Che cosa possono fare per me? Y obviamente la iglesia siempre va a ayudar. E certamente che la chiesa vi aiuterà, Pero mi actitud fue, y eso que yo no conocía al Señor, però quella, mi actitud fue, mi la modo mia de pensar, attitudine è stata, ¿qué puedo hacer yo aquí en cosa esta io iglesia? posso fare in questa chiesa? ¿En qué puedo ayudar yo In aquí? che cosa posso aiutare? Eso me ayudó a crecer rápido E quello mi ha aiutato a crescere y a velocemente involucrarme rápido. e involucrarmi velocemente. Si tu corazón Se il tuo cuore es querer servir al Señor, è voler servire al Signore, primero identifica el talento que Dios te la dio. prima cosa che devi fare è identificare il talento Y che quiero Dio ti darte ha un dato. consejo. E voglio darti un consiglio. Acércate a tu pastor Avvicinati al tuo y pastore pregúntale, e chiedegli, pastor, ¿qué talento cree usted que Dios me dio? pastore, che talento crede lei che ¿Qué Dio es mi ha lo, dato? qué es lo que usted ha visto en mí? Cosa ha visto in me? Y que tu actitud E che la tua attitudine siempre sea sempre sia darle gloria a Dios darle gloria a Dio con lo que haces. con quello che tu fai. Porque a veces, Perché a volte, cuando hacemos algo bien, quando noi facciamo qualcosa bene, ahora, si haces algo de acuerdo a tu don, se tu fai qualcosa d'accordo al tuo lo dono, vas a hacer bien, lo farai bene. lo vas a hacer mejor que otros, Lo farai meglio di tutti. porque es tu don, tu Perché è il talento. tuo dono, il tuo talento. Eres como pato en el agua, È come il... pez en el agua. Ah, è come un pesce nell'acqua. Entonces estás feliz E allora sei felice. y produces siendo feliz, E produce essendo felice. pero tu actitud Però la tua attitudine siempre debe ser sempre deve essere humildad. la umiltà. Aunque mucha gente te halague o te alabe, Anche quando le persone te dé alabanza, ti dà alabanza, ti dica, dicono "Wow". sei bravo. tú dices, sí, gracias a Dios, Él me ayuda. Tu dici sempre sì, grazie a Dio, Lui mi aiuta. Ahora, tampoco tengas una falsa humildad, ¿ah? Quello non vuol dire che deve avere una falsa Porque no umiltà. siempre- Porque yo una vez escuché una historia Una volta ho sentito una storia de un pastor que llegó a una iglesia de un pastor amigo a predicar di un pastore amico che è andato in una chiesa a predicare y después de la música, e dopo la musica, o mejor dicho, después del culto, meglio ancora dopo il culto, el pastor invitado se acercó al pianista il pastore, quello invitato, si è avvicinato al pianista y le ha dicho, qué bien tocas el piano. e le ha detto suoni molto bene il piano. Estoy sorprendido de cómo tocas el piano. Sono sorpreso di come suoni il piano. Y el hermano le respondió, no, pastor, no soy yo, es Dios. E il fratello le ha risposto, no, io non sono io, è Dio. Y el pastor dice, ah, bueno. Ah, il pastore le dice, Y se va. Otra vez le invitaron a predicar a la e iglesia. un'altra volta le hanno invitato a predicare in chiesa. Al final del culto, Al finale el pastor se le acerca al hermano il pastore si avvicina al y le fratello vuelve a decir, qué bien que has tocado el piano. e le dice di nuovo che hai suonato bene il piano. Y el hermano le dice, pastor, no soy yo, es Dios. E il fratello dice, non sono io, è Dio. Por tercera vez le invitaron a predicar a la iglesia. Per la terza volta è la stessa cosa. Al final del culto, el pastor se le acerca al Alla hermano. fine del culto va e le dice la stessa Hermano, cosa. qué bien tocas el piano. Fratello, che suoni bene il piano. Y el hermano le dice, pastor, no soy yo, es Dios. Pastore, non sono io, è Dio. Y el pastor le dice, no, no es Dios, porque Dios lo haría mejor. E il pastore le dice, no, non è Dio, perché Dio lo farebbe meglio. Eres tú, Sei tu, pero con la ayuda de Dios. però con l'aiuto di Dio. Tengan cuidado con la falsa humildad, que llega a Dobbiamo avere extremos. attenzione con la falsa umiltà. El pastor lo bajó de su nube. Tu actitud es importante en todo lo que haces en la iglesia. La tua attitudine è importante in tutto quello che fai nella chiesa. Tu actitud va a determinar si lo que haces es espiritual o carnal.
La tua attitudine determinerà di quello che fai se è carnale o spirituale. Tu actitud va a determinar si lo que haces es bueno o malo. La tua attitudine determinerà se quello che fai è buono o cattivo. Voy a decirlo otra vez. Tu actitud va a determinar si lo que haces es bueno o malo. La tua attitudine determinerà quello che stai facendo è cattivo o buono. Lo que es bueno o malo no siempre es lo que haces. Quello che è buono o cattivo non è sempre quello che fai, Es cómo lo haces. è il modo come lo fai. ¿Sí me entienden esto? Mi capite questo, no? Vamos a orar. Ora, Señor, te damos gracias. Signore, ti diamo grazie En el nombre de Jesús. nel nome di Gesù Por esta mañana. per questa mattina. Gracias por tu palabra. Grazie per la tua parola. Gracias por tu espíritu. Grazie per il tuo spirito. Ayúdame, Señor, Aiutami, Signore, a mantener la unidad en mi a iglesia. mantenere la unità nella mia chiesa. Ayúdame, Señor, Aiutami, Signore, a servir en mi a iglesia servire nella mia con chiesa los talentos, con i talenti, con los dones con i doni que tú me has dado. che tu mi hai dato. En el nombre de Nel Jesús. nome di Gesù. Amén. Amen.